Ciao amici, oggi vi svelo un segreto per dormire bene che ha a che fare con i denti. È la fatina dei denti? È avere denti sani. Vedi che avevo ragione? Questa è una notizia seria, viene da uno studio scientifico giapponese. Se siete curiosi, mettete subito un bel mi piace a questo video. Tanti mi piace, tanti nuovi video. Allora, lo studio è stato condotto dall'Università Tohoku di Sendai in Giappone su 23.444 persone anziane dell'età media di 73 anni. I partecipanti facevano parte del Japan Gerontological Evaluation Study del 2010, uno studio sulla terza età tra i più approfonditi al mondo. I risultati sono stati pubblicati sulla rivista Sleep Medicine. Intrigante! E quali sono? Gli scienziati hanno incrociato due dati, il numero di ore dormite per notte e il numero di denti rimasti. Chi ha almeno 20 denti riusciva a dormire anche 7 ore con punte di 10 ore, ma solo nel 4,7% dei casi. Chi invece ha meno di 10 denti non supera le 4 ore di sonno. Scusa, ma io mica sono sdentata. La scoperta riguarda tutti perché il sonno è legato ai muscoli del cavo orale. Durante il sonno, se ci sono dolori, tensioni o problemi ai denti, la lingua non si posiziona nel modo corretto, causando così apnee notturne. Anche i muscoli della gola ne risentono, restringendo le vie respiratorie. Adesso sapete perché avere denti sani aiuta anche a dormire bene. Per seguire tutti i miei video basta iscriversi al canale, è facile con un clic così, e attivate tutte le notifiche cliccando sulla campanella delle notifiche qui sotto. Abbi cura di te, naturalmente. Diventa anche tu trendy e sano con Simona Vignali. Eventi live, vacanze wellness, scuola di naturopatia, consulenze di salute naturale, libri ed ebook per il tuo benessere. Info in descrizione. Ogni giorno, sempre più trendy e sani con Simona Vignali, naturalmente. Ciao!